Occhio alla prima curva, questa volta è molto più equilibrata senza esserci Malazza. Arriva addirittura Silvano Panna che sta cercando con la sua X19 di passare da qualche parte. Va all'esterno con grandissima partenza di Silvano Panna, pure troppo. Era una partenza al fumicotone, tutto all'esterno, stava per riuscire a produrre qualcosa di eccezionale, però più che altro è finita travolgendo i delimitatori della pista e rimettendoci sicuramente la gara. Catania Rango, intanto Salvetto continua a spargere gadget sulla pista, sta perdendo di tutto, arriverà solo più col telaio probabilmente. Dopo 20 metri c'era già il paraurti posteriore sul rettilineo e poi altri pezzi in giro, pezzi vari sparsi qua e là. Prossimo souvenir sarà il parafango anteriore sinistro. Attacco di Crespi su Salvetto, sotto bandiere gialle, però non è successo nulla, quindi mi permetto di segnalarlo dato che non è capitato niente. Fosse successo, ovviamente lasciamo che siano i commissari a fare il loro compito senza spingere da un lato o dall'altro. Finale piuttosto serrata, intanto Salvetto, come vediamo, sta sventolando pezzi di carrozzerie a destra e a manca. Davanti Catania adesso deve guardarsi, ha preso un piccolo margine su Rango, ma Rango in finale non ha nessuna voglia di lasciare che il buon Carmelo faccia il bello e il cattivo tempo. Poi Salvetto in testa, Nicolini in quarta e Crespi in quinta posizione. Qui ci si gioca questa finale della gara nazionale gruppo 1. A seguire gara nazionale gruppo 5 e poi via via le 5 finalissime dell'Italia, dell'Italiano Open. Catania all'esterno, Rango che cerca di andare via, appaiato all'esterno dell'entrata della curva 6 che mette sul rettilineo d'arrivo, ovviamente non ce la può fare a parità o circa di cavalleria, però ha fatto capire a Carmelo Catania che volendo è lì anche lui, e quindi per il pilota siciliano ci sarà sicuramente da tenere gli occhi aperti a destra, a sinistra e negli specchietti, perché Rango c'è, qui sbaglia l'incrocio cercando di anticipare l'incrocio, ma stava ancora ultimando la sua traiettoria a Catania e la cosa non produce il risultato voluto da Rango, mentre Salvetto, a forza di essersi alleggerito strada facendo, adesso con la macchina molto più silhouettata, si sta avvicinando. Catania Rango Salvetto il trist avanti, poi Nicolini, Mattia Nicolini e Crespi a seguire. Le monotipolini si già pronte, ma Rango non molla, Catania tiene un ottimo ritmo e chiude sicuramente tutte le traiettorie in corda. Ora bisogna vedere se Rango avrà capito la lezione qui alla... Niente, la fa addirittura senza incrociare la linea, cercando poi di sfruttare, ma nel frattempo è arrivato Salvetto. Salvetto è arrivato. Ancora Rango all'esterno, cerca di andare via di potenza, ma ce ne vorrebbe veramente tanta, tanti cavalli in più per passare davanti a Catania, altrimenti non ci puoi. Qua l'incrocio delle linee se vuol tentare, ma non si può perché c'è la bandiera gialla. Ed adesso un altro... Ah, Nicolini! No! Mattia Nicolini che lascia la quarta posizione a Crespi. Con tutto l'allenamento che abbiamo fatto, saluta e se ne va. Non mi dici se fermare lì, non mi dici...
Ilic e si ferma lì. Ma contro l'Alcance, no? Ok. Schiaccia ESC. Arrivo all'ultima tornata con due bandiere gialle, quindi nel tratto di un 70-80 metri non si può superare. In una sfida nella quale questa volta Rango però è riuscito ad appaiarsi completamente, ma poi c'è una curva con Cattagna in corda, Rango non molla, gli rimane appiccicato, qua non può fare nulla. Peccato, avremmo dovuto vedere qualche tentativo in più, ma due letture ferme proprio nel bel mezzo della piazza ci hanno impedito altre emozioni. E quindi emozioniamoci, se possibile, in queste ultime curve. Rango le ha veramente provate tutte, Cattagna ha tenuto botta ad ogni incrocio, qua non può, ancora vicino, non ce la fa. Adesso come al solito Rango andrà sull'esterno per cercare di passare in accelerazione sulla curva 5, dovrebbe averne troppo di più. Cattagna è molto comunque pulito nella sua guida, non va ad allargarsi, lo potrebbe portare a muro, non ci riesce Rango, la rivolata, Cattagna, Cattagna, Rango secondo, terzo, sta al vento, bella finale, bella finale risultata, tre piloti.